Compagni avanti il gran partito, noi siamo dei lavoratori Dice che è una festa, un giorno rosso sulla faccia di maggio Dice che per tanti è la primavera dei riti civili Rumore di bandiere rosse nel vento, eco di inni che sanno di rivolta Tu che fai? Non festeggia allora Non ti unisce ai cortei chiassosi, non canti le note appassionate degli altri Tu che fai? Italiano delle nostre periferie Tu che respiri tra le radici delle campagne, festeggi forse? Nei pulmini si suda, insieme, muti Ai piedi degli agrumeti i calli bruciano nei palmi delle mani Non si parla, non si chiede Chi ha le amicizie buone, quelle giuste fa i soldi Chi ha solo se stesso su cui contare, raccatta le mollite che gli lasciano Le ore passano veloci nel fango dei campi E Dio non c'è qui, ha dimenticato la strada per arrivarci a fare giustizia Tu che vivi nel nero dei supermercati, forse festeggi La fila alle casse è un fiume nervoso nelle ore di punta Sorridere, sorridere, sorridere Ai clienti non si raccontano i problemi con cui si arriva a fine mese Che vuoi che gliene freghi? Se tu firmi, busto e paga fasulle L'orario è pesante, i turni fanno schifo Non si fa carriera dietro questi banconi C'è sempre un'altra disperata, pronta a fare la schiava Se va via tu, al tuo posto E tu, che ti arrampichi sulle impelcature Forse festeggi, senza protezione, senza contratto E non ti lamentare col geometra Se no quello si offende, ti fa cacciare La polvere del cemento si attacca alle narici e ti dà fastidio Ma ci sono altri pilastri da tirare su Il progetto non si può fermare Veloce allora, finché il buio ferma il cantiere E si fa la conta di chi ha resistito Di chi tornerà ancora a rischiare la pelle tra questi mattoni E tu, che devi mendicare dai professionisti Forse festeggi C'è un lieve profumo di carte ben tenute Negli studi professionali dove mille schiavi in giacca e cravatta Sgobbano senza mai una soddisfazione La gratitudine deve essere la parola d'ordine Qui, sempre Hai dovuto mendicare per il tuo posto al sole E ora ci sei, tra fotocopie e borse da portare al capo Anonimo servo sei Dei piani alti di una società che non ama i suoi giovani Non li ama mai E tu, infine Che scappi via per sopravvivere Forse festeggi Puzza di naffra sui bus Polvere acre sulle letturine Ci sta il computer a farti compagnia oggi Non più lo spago della valigia con cui andò via tuo nonno Ricordi Ma il destino è lo stesso Come il tuo bisogno La tua laurea vale meno del costo del biglietto che ti porta lontano da casa Hai mille speranze in tasca insieme alla tua infinita rabbia Ti sei arreso, infine T'hanno esiliato Dice che è una festa Un giorno rosso che scoppia nelle bandiere al vento E canta agli inidi che ancora ci crede e spera Festa del lavoro, dicono Di ciò che fu un giorno La dignità, la dignità di tanti L'illusione Troppi, di troppi Una data, una crocetta sopra il calendario Una scusa buona per andare a mangiare fuori Mentre le nostre periferie sibarite muoiono Futura umanità Sullo piano ideale Nostra...